Vieni anche tu nella fattoria delle meraviglie, dove la papera ti dà la sveglia, dove i topini cantano e dove ci sono io. Baby, un maialino dall'incredibile simpatia. Vieni a trovarmi, ti aspetto in videocassetta. Eh, che chicchi, e qui li vedi. Riso Scotty Orr, il riso fatto con il cuore. Barbie sei grande, principessa. E' alta come me. Spazzola i capelli, cambia le vestite. Sei anche ballerina. Puoi tossare il vestito scintillante della tua grande amica. Barbie sei grande, principessa. Dal nuovo film Disney e il Gobbo di Notre Dame, Esmeralda. Dancing Esmeralda. Splendida Esmeralda, con gioielli veri. Esmeralda balla per Febo e gli amici con la musica del film. Esmeralda, musica e danze. Balla davvero. Nel pancione Paolo è ravvolto da tanta morbidezza. Poi è nato e ho ricreato intorno a lui quella stessa morbidezza. Ma non credevo che anche i pannolini ne facessero parte. Poi ho pensato che li indossa giorno e notte. Ecco perché amo i nuovi Pampers Premiums. Da oggi i Premiums hanno il nuovo Soft System, che lo circonda di morbidezza sia dentro che fuori. Fuori hanno un morbido rivestimento tipo cotone e dentro una fascia morbidissima in vita. E con l'esclusivo Sigilla PP Plus, come sempre, tengono la sua pelle bella asciutta. Per lui i Premiums è morbidissima, proprio come me. Nuovi Pampers Premiums con Soft System. Bambini più asciutti, bambini più felici. Le fiabe Disney. Rivivi la magia del film Il Gobbo di Notre Dame. Ascolta la musica a setta leggendo il libro. Gioca con il pupazzetto e colleziona le figurine con l'album Panini. Da oggi in edicola, le fiabe Disney. McDonald's e Burgi oggi presentano Happy Meal, Il Gobbo di Notre Dame. Ritrova gli eroi dell'ultimo capolavoro Disney. La dolce Esmeralda, Frollo, Febo, i Gargoyles e il misterioso Quasimodo. Collezionali tutti con Happy Meal da Burgi e McDonald's. Truvi, piccoli grandi amici. Cosa fa? Gioca in ufficio. No, ho fatto una moto. Una moto? È di Pandora con cioccolato e biscotto. Rum, rum. Filitalia è sigolora. Bravo, nonno. E chi sono io? Mambo Natale. Dolci viaggi di Natale. Bistefani. Ogni domenica mattina su Italia 1, appuntamento con la Svezia. Omenia con la Lapponia. Ciao, ciao. Nel pancione Paolo è ravvolto da tanta morbidezza. Poi è nato e ho ricreato intorno a lui quella stessa morbidezza. Ma non credevo che anche i pannolini ne facessero parte. Poi ho pensato che li indossa giorno e notte. Ecco perché amo i nuovi Pampers Premiums. Da oggi i Premiums hanno il nuovo Soft System che lo circonda di morbidezza sia dentro che fuori. Fuori hanno un morbido rivestimento tipo cotone e dentro una fascia morbidissima in vita. E con l'esclusivo Sigilla PP Plus come sempre tengono la sua pelle bella asciutta. Per lui i Premiums è morbidissimo, proprio come me. Nuovi Pampers Premiums con Soft System. Bambini più asciutti, bambini più felici. Ma prima Shelly deve mangiare e quando l'hai cambiata non credi ai tuoi occhi. Ma ciao con la mattina! Tenerissime Barbie e Shelly a passeggio con un fantastico passeggino! Il Palazzo dei Sogni di Barbie! Apri un mondo alla tua Barbie che divertimento in ogni stanza quanta magia puoi scoprire! L'ascensore funziona davvero! Il Palazzo dei Sogni di Barbie! Alla standa ti aspetta la moda dei giorni di festa come questa camicia in pura seta a sole 89.900 lire. Unisciti a Balto, Boris, Mikeluck e Jenna e vivi questa incredibile avventura. Trasportiamo noi la medicina. Balto, il cane con il cuore di un eroe. Non perderlo, ti aspetta in videocassetta. Howard Langston regalerebbe il mondo a suo figlio. Lui vuole solo Turbo Mello. Hai preso il giocattolo, vero? Il giocattolo? Deve trovare il giocattolo di Natale più richiesto. Ce la farò! E regalerà a suo figlio un Natale da non dimenticare. Una promessa è una promessa. Che divertimento con Play-Doh! Le facciotte animate per inventare e dare vita a buffissimi personaggi! E con le fantamacchine crea, distruggi e ricrea tutti i mali di che vuoi! Facciotte animate E fantamacchine! Do, play, do! Indovina chi ha la faccia così? Ha forse la barba? L'oro, via! Ma gli occhiali? Sì! No! Oh no! Ma è Sam! E indovina chi? Il gioco dei visi misteriosi! Ma che noia stare qui a girare È arrivato il tempo di cambiare Passi, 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 passi! E con il passi, avanti e indietro puoi girare Le passate, i piatti che vorrai Premi un tasto e fatica più non fai Passi, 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 passi! Io passo a passi! L'unico passaverduro elettrico Ariete, il genio della casa Yabba Dabadoo! Ci siamo noi! Questo è il ballo del Qua Qua Oh oh! C'è la Macarena! Macarena Cartoon Dance La compilation che li mette tutti d'accordo Macarena Cartoon Dance Che aspettate? È Natale! Andiamo, andiamo Andiamo a compterare Macarena Dance Macarena Dance Macarena Cartoon Dance Lunedì 23 dicembre Dall'auditorium del Centro Congressi di Monte Carlo Mike, buongiorno Presenta il concorso internazionale Per giovani musicisti e nuovi talenti Piccoli e grandi geni Si confrontano attroverso le note Dei più famosi compositori classici Per uno spettacolo davvero eccezionale Piccoli Mozart Lunedì 23 dicembre Alle 20.40 Su Rete4 Nestlé ti accompagna nel nuovo film Disney Il Gobbo di Notre Dame Inizia la grande magia di Viva la fantasia! Raccogli punti su Galax, Smarties KitKat, Nesquik E altri prodotti Nestlé Completa la tessera e voilà! Ricevi dei premi esclusivi! Sono regali favolosi La lampada dei sogni Spiritosi Viva Sirsino! Meravigliosi Fantasiosi Sui prodotti Nestlé Cerca il bollo Di viva la fantasia! Lunghi siri capelli A Barbie sirena Magica chioma Splendida fettinare Ti può acconciare Come vuoi tu Con magiche gemme Che brillano Barbie sirena! Bombon la cavallina Guarda cosa fa Può sollevare il secchio E prendere il fiano Bombon chiama Barbie Vuole la sua papà Le daremo avena E tanta frutta Bombon cavallina golosona! Io sono mamma Lo dice baby mia Mamma! Mamma! Papà! Subito amore! Nuova baby mia L'unica bambola Che riconosce la tua voce La G Sono io la sua mamma Mamma! Micro, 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 micro machine! Che camper per te È Micro Machine Si apre il camper di Micro Machine È forte così È Micro Machine Il camper Micro Machine Lo porti sempre con te! È forte! È forte! Da G Dentro anche voi nell'acqua Bimboli sguazzini Splash! Divertente il bagno far Guardando con i bimboli sguazzini Squazzini! Con l'allegro salvagente puoi notare E vuole tutta la tua tenerezza E guarda che sorpresa Se schiacci la balena Una doccia vera Puoi avere mille spruzzi Splash! Divertente il bagno far Con il tuo bimbolo sguazzino Tutti i bimboli sguazzini Sono diversi E tu scegli il tuo bimbolo preferito! Trumi Piccoli grandi amici Barbie sei grande principessa E alta come me Spazzola i capelli Cambia lei il vestito Sei anche ballerina Puoi usare il vestito scintillante Della tua grande amica Barbie sei grande principessa Dal nuovo film Disney Il Gobbo di Notre Dame Esmeralda Splendida Esmeralda Con gioielli veri Esmeralda balla per Febo e gli amici Con la musica del film Esmeralda musica e danze Balla davvero Pensa alla grande Gioca a Micro Con Micro Machine Guardian Attacco notturno Quando scende la notte La base militare Guardian Entra in azione Illumina il bersaglio con il riflettore Cerca le truppe nemiche Con le sue armi segrete Micro Machine Guardian Respinge l'attacco notturno Ha un vero riflettore Che illumina a distanza Sei potenti lanciamissili Sparano a ripetizione E rifugli segreti Per tutte le truppe militari Micro Machine Accendi Micro Machine Guardian Attacco notturno Da Gioca Questo film è presentato da Manon I collan riposanti A compressione graduata Per tutte le truppe militare Per tutte le truppe militari Quello che si tratta Per tutte le truppe Per tutte le truppeo Segui tipo iniziare Più iniziare